6, 5, 4, 3, 2, 1, vai, sinistra 4 tieni, 100, destra 5, per accenno sinistro e destra 5 e al B, ritornate destro, al B, ritornate destro, 100, destri, e sinistra 5, per subito tornate destro, subito tornate destro, 50, sinistra 5 e al B, ritornate sinistro, al B, ritornate sinistro, 50, destra 5 tieni, per tieni, sinistra 4, in destra 3, subito tornate destro, sporco, tornate destro, sinistra 5 e destra 5, intornate sinistro al P, ring, per destra 5 lunga, 50, alla cappelletta, tieni, sinistra 5, per destra 5 lascia e attenzione diventa destra 2, 2 qua, gira corda, per sinistra 3, e destra 4, per sinistra 5 e 50, tornate sinistro, 50, destra 5 al vuoto, doppia, e 50, a rail, sinistra 4, 4 sporca, no, non è sporca, 150, attenzione qua capri, allarga per sinistra 2, sinistra 2 su ponte, sporca, per attenzione destra 2, destra 2 con la chiesa, per sinistra 4 tieni, in destra 3, apri, attenzione interno, destra 3 apri, 50 sinistri, al palo destra 3 tieni, destra 3 tieni, in sinistra 2, 2, sinistra continua, destra 2, destra 2, 50, alle piante, destra 2 tieni, per sinistra 4 lascia, diventa sinistra 2 chiude, 20, accenno sinistro, per in destra 2, 20 sinistra 3 lunga lunga, e tieni qua, sinistra 3 lunga lunga, e attenzione diventa il garage, destra 3 tieni, in destra 3 tieni lunga lunga, in sinistra 2, 2, 2, tra i tempi, 150, destra 4, in chicane, in destra 2, qua in destra sinistra 2, per chicane, in tra destra, cos'è che dicevi? Niente che mi scappava un po' davanti sinistra 4, per sinistra 2, 2 qua, per destra 3, 100, per sinistra 4, meno, meno, 70, albiri, tornate sinistro 50, tornate destro, per sinistra 5 lascia, e albiri, sinistra 5, albiri, sinistra 5, per 50, destra 3, destra 3, sporca, in chicane, in tra sinistra, un elemento, in tra sinistra, un elemento, in sinistra 4 lunga lunga, 20, destra 5, destra 5, e 80, albiri, sinistra 4, meno, 4, meno, e in 100, al cardello, sinistra 5, sinistra 5, per il continuo, sinistra 5, 70, albiri, destra 2, doppia, destra 2, doppia, 50, sinistra 5, 80, al rail, sinistra 4, sporca, in destra 3, 4, sporca, in destra 3, sporca, per sinistra 3, attenzione, sinistra 3, meno, per 20, tieni, sinistra 3, in subito, destra 2, meno, per subito, sinistra 5, per destra 5, in sinistra 3, qua, gabri, in 3, per destra 3, attenzione, all'antitaglio, in 50, destra 4, in subito, sinistra 2, apre, sinistra 2, apre, 20, sinistra 5, per destra 5, in 50, ricordati, sconnesso, alla sciccana, in 3, sinistra, prima, bravo, gabri, andiamo, andiamo, a lei, a lei, a lei, a sinistra 4, tieni, e in 50, alla casa, ritardo, destra più, destra più, per lo meno, gabri, in 20, sinistra 4, per attenzione, qua, sinistra 4, per 50, destra 3, per subito, sinistra 3, qua, destra 3, in subito, sinistra 3, sinistra 3, per destra 4, vai, attenzione, alla casa, destra 2, 2, in sinistra 4, e in destra 3, in subito, tornanti sinistro, subito, tornanti sinistro, per destra 5, vai, lunga, e alla chiesa, attenzione, sinistra 4, sporca, gabri, sinistra 4, in destra 4, sporca, in subito 50, destra 2, destra 2, albiri, per ritarda, sinistra 3, lunga, sinistra 3, lunga, lunga, meno che chiude con il fondo, per destra 3, e attenzione, destra 2, 2, qua, e in 20, alla cava, sinistra 3, attenzione, chiude l'ultimo, guarda l'olio, vai piano, vai piano, e qua c'è l'olio, sei tutto a sinistra, qua c'era l'onnis, ok, fino al tornante c'è l'olio, per destra 2, continua, qua a destra 2, in sinistra 2, in sinistra 2, sporca, c'è il gomme sporca adesso, per tornante destro, 50, destra 3, tieni, e in subito tornante sinistro, subito tornante sinistro, tornante sinistro, 50, sfiora sinistra, e sinistra 5, e vai, adesso te lo dico io, vai vai vai, piano, bravo, grande Capri, questa volta mi sono divertito